Dovresti uscire di più, farti degli amici. La tua vita non è lassù, Elio. È qua giù. Tutto bene. Cerco di farmi la fine. Dagli alieni? Ho prove certe che dovrei essere lassù. Questo Neo ha la stessa forma della nebulosa di Orione. Dovresti fartelo controllare. Sì! Lo sapevo! Lo sapevo! Io sono questa, leader di GOM. Elex, leader di Falluvenum. E tu sei leader di... Terra? Avete sentito, gente? È il leader di... Terra! Oh-oh. Questo è il posto più bello che io abbia mai visto! Questo è il bagno. Quина! Ehi. Ehi. Ehi! Waving from such great heights Come down now